La tua voce, la tua voce, una frusta, l'inerbo di toro che mi sprona, seppur azzoppata, perché devo essere sola di zampe e lontana al galoppo, all'assalto, alla lotta, alla conquista di spazio e di tempo di noi. La tua voce, una frusta che schiocca le reni, a saltare l'ostacolo fra mezzo, ad allibire l'assenza, forma di esistenza che conta non poco, e senza amputata, moncherino, già offeso dell'amore per te. La tua voce, una frusta che schioda la mia croce di distanza, che mantiene, sostiene, attiene alla pena di vita imperfetta, al soppore silente che recono il sangue. La tua voce, sì, è una frusta leggera, sì, è preghiera, sospiro di ronda futura.